Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Oh, sì! Va bene! Oh, Deno! Ti ha battuto! Oh, Deno, ti ha battuto! No, ma non credo! Occhio all'insolazione! Occhio a me, hai raggi del sole! Ti abbronzi, ti abbronzi! Sai che devi sosta aperta su! Adesso la ti abbronzi, Deno! Fatti bello, Deno! Che c'è spugno, che c'è testa! Sai che è quella del Melezza?